Madonna Questa è tocca che ha appunto. E guarda così. Allora, così. Allora ho messo il coltello. no, Ho fatto così. Non fa Lupi! ostia. Pacca che capo che sono! Scatole, sacchi più che altro. Ecco qua, farà qui. Wow! Aspetta che metto qua un pezzo e due. Metterò questo. Via! Allora, quello da aprire è qui. Non mi mai dove metto le robe. Ma che non sia una acqua. Ok, Però come fa? faccio prima. Ho che non buca e... poco fa... Opla. Questa è la coso. Opla. Ecco, e subito cagando. Senti chi parla. Uno pezzo qua. Ecco. Come un poco fa. L'asta. Ma che roba. Te l'ho messo per me se stavo tutto pieno. L'asta. L'ho aperta, adesso non so come chiuderla, ma lo stesso. Bravo, come pacca. Boh, lascio così. Ok, meglio, Ecco. E le istruzioni. Cavo. No, non E poi il microfono. Esatto. Dai calma, poi le manacce. No. Ecco, i cavi. Ma perché cavi? Ostio. Cavo. Ecco come il cocche. Oh, ecco, come il cocco. Ecco. È come il cocco. Dare il tempo. Poi il microfono. Eccolo qua, la parte principale. Ecco, vedi, come il cocco. Ecco, che roba. Fammi vedere, ecco. Basta, non c'è altro. No, questo è il cane. Sì, il microfono c'è. Basta. Non c'è stato che montarli. Come? Non c'è stato che montarli. Montare tutto. Montiamo con Montiamo il microfono. Ostio. come il cocco. Era Come il cocco. questo. Oh, è il cocco. Allora. Ah, ok, Che è già finito, quindi. Poi fa tutto a posto, porto il pezzo di là piano piano. E poi iniziamo a montare tutto. ecco, è un po' scuro. Madonna, la luce. Oh, adesso. Ma stai su, non ti muovere, L'interiore deve andare così. Ecco qua. Ecco qua la parte dove si piega. No, Guarda la stella che continua ad andare in giro. via. Amore che mamma. Questo. Come la persona? La persona che c'è la vite. Ho capito. Vedi qua c'è una vite qua. Ecco qua. Ho da fare, E io che ho fatto? Stella stai buona. Vado. In teoria questo qua dovrebbe andare in incastro. In teoria. Adesso guardiamo. E cominciamo. Infatti. Non so se te la faccio. Ma è come a portare su palo prima che parte nel cocco, una cosa a caso. Ah, già fatto, guarda qua. Fatto tutto. È già su. Più di così non va dentro. Più dentro di così non va. Ma A posto. io su palo adesso.
di qua. Dopo se la vedi su questa, Io credo che mettere questo qua, o di là. ad esempio. Ecco. Quindi O che mi copro che non mi voglio una. Magari. Che ora? ecco qua. Lo tengo. No, già lascia bene. Quando vi do un po' di carta, prendere qua. Oh, Ecco qua, fatto. no, qui, Ma ecco. che devo volare qua? Ah. Quello. Ecco, così. Ok, E ci siamo. no. Microfono Ok. a posto,